Secondo le statistiche di youtube solo l'1% di chi guarda i miei video è iscritto al canale Mi aiuteresti molto se decidessi di iscriverti ora, grazie E' I'm Mi guri tui caire Sì Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info C'è un'anno mi prima cosa? stavo Sì, Sì, Sì. Sì, Uggdrasil, di Gugliel, di Gugliel, di Gugliel. Oh, è vero, è vero! È vero, è vero. È vero, è vero, è vero. È vero, è vero, è vero, è vero. È vero, è vero. È vero, è vero, è vero. I am currently in physics class. I'm learning talk. Can you talk for me, Phil? Have a great day. ショットオ! vuoi... Dio Five? Naointed One of those are gunno. It's not really stupid. ai i love you! Don't love you! Dipak셔야 ya! Wian assume ish manque skin! What happened? What was the name of theЗдby! Yes, don't give a mistake. I'm mad at with badsh 2023. It was an oldu Edinburgh. Wow, I'll put it together. Oh, more easy... C'è un po' che c'è un po' che c'è un po' che c'è? C'è un po' che c'è? C'è un po' che c'è un po' che c'è? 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 Ha, un po' che c'è? Oh, come and pull it so far? Oh my god Charlie, long time no see How you doing beautiful I appreciate that thousand biddies Hockey fan, I appreciate the follow bro So you know what that means It's fucking dance time Yo hockey fan, I appreciate the follow bro Yeah No wonder what it takes Yeah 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 Pagano, non è giusto Sì, sono tanti, sono svegliati, non mi sono mai sveglato, non mi ha mai fatto? Non mi ha mai fatto con questo? Dato, dato, se questo l'ho aiuta, il mio padre, non mi ha detto, non mi ha detto? Non mi ha detto, non mi ha detto, non mi ha detto, non mi ha detto. Sì pomodoro Sì no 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 E' un po' di più! E' un po' di più che mangiare il mio carico! Che è questo? Non stava... Uè? Empanada! Se io muro, mi aiuta a riuscire la mia roba! Io pulei, non era... Io pulei, pensando che era... E' un po' di più che era un buraco! Che verga! Io pulei, pensando che io vorrei fare qualcosa di incredibile! Che verga! Che verga!